Poi è un qualcosa che è estremamente radicato un po' in quello che è la nostra cultura. Io parlo in termini di cultura con la C maiuscola ovviamente, ma non è per dire che facciamo un qualcosa di al di là di quelli che sono i confini del mondo del vino, perché questo tipo di interesse ben definito, ma soprattutto ben intrecciato, è fondamentale, se no non capiamo la realtà di questo mondo. Innanzitutto un piccolo approccio storico. Vedete questa piantina, vedete che in realtà là sono evidenziate le province, però sono anche, direi, tutte 5 zone importanti in cui storia, tradizione, lavoro e vino si intrecciano assolutamente. Partiamo magari da qui vicino, provincia di Venezia, perché non è che la provincia di Venezia sia estranea al mondo della produzione, anzi c'è una zona importante, adesso tra l'altro anche dal punto di vista, se vogliamo, anche di attestazione di qualità è stata in qualche maniera ben definita, che è la zona qui vicino a San Donà di Piave, vicino a San Stino, la zona di Sopra Maggiore, per dire, che così è una zona per tanti aspetti forse un pochino dimenticata, non sempre ben evidenziata, però ha una lunga tradizione. Pensate che in quella zona passavano ben 2 vie consolari romane e già da allora, addirittura parliamo di Pino il Vecchio, si parla di vini che non soltanto così le legioni portavano da Roma verso questi territori, per queste strade si andava all'Illiria, per dire la Pannonia, cioè i granai d'Europa, tanto per capirci, ma da queste zone addirittura a Roma venivano portati i prodotti fondamentali e in primis i vini.